C'è Maria Libera Bove che vuole dedicare questa canzone a tutti i suoi fan Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì papà Non ne posso proprio più, io la faccio qui Bravo Dai Lo so Potrebbe lettere dalla provincia del Cesa Sì Rob sta utilizzando la chiesa che ho qui Susanna Cacca All right, here we go Ciao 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 Musica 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 Lo sai che questo è un video che finirà su Youtube ora? Musica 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 Lucio Dalla Musica La trasformazione di Maria Libra a Bovese Proprio una camaleonte Musica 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 A cosa stai pensando? A quanto si fa Musica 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 Allora, here we go! Tu sei la lord del Salento. Lurdo. Ora ti capisco, Lobby. Ti ho detto? Volgare! Praticamente la vacanza è finita. Domani mi toccherà tornare a Torino. E' tipo... Sono quasi le due. E' un caso di... Eccolo lì. E niente. ... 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